Duc in altum, mis queridos hermanos, ¿qué tal? ¿Cómo están? ¡Viva Cristo Rey! Bueno, pues por fin hemos podido, después de estos días ajetreados, de estos días llenos de dificultades y de gozo también en el Señor, tener con nosotros a quien tanto deseábamos escuchar en estos días, a nuestro querido padre don Alessandro Minutela. Lo tenemos aquí a él, tenemos aquí a Carmen, que nos va a hacer el favor y el servicio de traducir este encuentro para que todos los seguidores de Adoración y Liberación, también todos los hermanos italianos puedan entender perfectamente lo que vamos a hablar para gloria de Dios y bien de las almas. Así que, padre Don Minutela, benvenuti, ¿cómo estáis? Grazie di questo invito, sto bene. Carmen, bienvenida. Gracias, muchas gracias. Molt bé. Caro padre Minutela, per a tutti il mondo sapere come sta vostra reverenza. Ecco, sì, sto bene. Stiamo preparando un raduno, come penso saprete, a Roma, domenica 11 dicembre. Estoy muy bien. Estamos preparando un encuentro en Roma para el 11 de diciembre. In unione con Papa Benedetto XVI. En unión con el Papa Benedicto XVI. Ci sono già iscritti 2000 persone che verranno a Roma da tutta Italia e anche da altre nazioni. Ya se han escrito 2000 personas que vendrán desde Italia y de otras naciones. Anche dall'Australia qualcuno viene. También de Australia vendrá alguno. E anche dal Canada. Y también de Canadá. È il piccolo seme del piccolo resto della vera Chiesa cattolica. Es la semilla del pequeño resto de la verdadera Iglesia Católica. Así es, padre. Pues desde Adoración y Liberación vamos a estar muy pendientes de todo lo que vaya a suceder allí para también difundirlo, apoyarlo y animarlo. Noi saremo attenti a tutto quello che succede perché daremo il nostro appoggio e la nostra animazione in tutto momento. Io so che questo Adorazione e Liberazione lo fa e noi dall'Italia del piccolo resto in unione con Papa Benedetto siamo grati a Vicente e a tutto lo staff di Adorazione e Liberazione per questo prezioso servizio per tutto il mondo di lingua spagnola. Bueno, nosotros sabemos muy bien que Adoración y Liberación realiza este trabajo y estamos muy agradecidos nosotros en unión con el Papa Benedicto XVI por esta labor de difusión que realizan para toda la América Española y América Latina. Pues se lo agradecemos muchísimo, padre, y seguiremos, por supuesto, comprometidos con esa labor de defensa de la verdad, que al fin y al cabo es lo que usted, su reverencia, siempre ha defendido en unión al Papa Benedicto y para todo el mundo hispano. Noi continueremo sempre a fare questo appoggio a questa opera di diffusione e di semine della verità, che è veramente quella che è la difesa della vera Chiesa Cattolica in unione con Benedetto XVI. E che Dio vi assista in questo lavoro. Che le aiuti Dio in questa tarea. Grazie di cuore, padre. Encomiendiamo noi alla sua preghiera. Grazie di cuore. Bien, Carmen, pues vamos a comenzar entonces con Don Minutela. Mis queridos hermanos, muy atentos porque vamos a poder escuchar al Padre y es un privilegio. Así es que, Padre, antes de comenzar, le voy a transmitir simplemente unas breves palabras en nombre de todo el apostolado de Adoración y Liberación, de su director espiritual, el reverendo Padre Tamayo, de sus sacerdotes y de todos los hermanos. Prima di cominciare con questa conversazione, io le trasmetterò qualche parole del nostro gruppo di sacerdote di Adorazione e Liberazione e anche del Padre Tamayo, il nostro direttore spirituale. Caro Padre, grazie dal profondo del mio cuore per essere venuto in questa casa, che è la tua casa.
al español. Gracias, Padre, de lo más profundo de mi corazón, por haber venido a esta casa, che è su casa. E approfitto dell'occasione per poter trasmettere pubblicamente, anche se in questi giorni ho potuto esprimerti personalmente, le centinaia di messaggi dei membri di questo apostolato per voi. Messaggi, Carmen. Sí, deseo hacerles saber que durante estos días no le he podido hacer llegar, pero en realidad hemos recibido muchísimos, millares de mensajes de apoyo a ustedes. Messaggi d'amore per il padre Minutela, di sostegno, de sostén, de apoyo. E di unione con te con il solidizio mariano sacerdotale. Y en unión con el sodalicio mariano sacerdotal. Come con tutti i sacerdoti di questa casa, in verità e difesa della Chiesa. Y en unión con los sacerdotes de esta casa, unión en la verdad y en defensa de la Iglesia. E di Papa Benedetto XVI, affrontando attacchi, calunnie e spesso da parte di coloro che definiscono qui resti. Y con el Papa, en unión también con el Papa Benedicto XVI, que está afrontando ataques y todo tipo de malestares por parte de algunos también que se denominan el resto. Per tutto qui, grazie di cuore, y andiamo con le domande. Bueno, muchísimas gracias de corazón. Y tenemos aquí unas preguntas. Saluto con grande affetto Padre Tamayo, di questo messaggio lo ringrazio e ricambio anche a nome dei sacerdoti del sodalizio sacerdotale mariano. Le envío un enorme saludo agradecido al Padre Tamayo por su apoyo y también de parte del sodalicio sacerdotal mariano. Grazie di tutto cuore. Grazie. Padre, in questi ultimi giorni abbiamo ricevuto in questo apostolato di adorazione e liberazioni attacchi furiosi per aver sostenuto la dottrina della Chiesa, ma no la nostra. En estos días hemos recibido muchísimos ataques furibundos por haber defendido la doctrina de la Iglesia, no nuestra doctrina. In relazione al fatto che nessun cattolico dovrebbe andare alle messe unacum eretici. En relación a la cuestión de que un católico no puede andar a la misa con los heréticos, con los herejes. Que comprende obviamente l'archieretico Bergoglio. Y comprendido en ellos el archierético Bergoglio. I sacerdoti fedeli a Benedetto XVI di questa casa, sotto la direzione spirituale di Padre Tamayo e con molta insistenza di Padre Riccardo. Los sacerdotes que colaboran con esta casa bajo la dirección del Padre Tamayo y también con la asistencia del Padre Riccardo, hanno difeso a tutti i costi Don Minutela quando fu attaccato dai ribelli laici per aver sostenuto questa dottrina bimillenaria. Ellos han defendido al Padre Minutela, lo han defendido a usted, Padre, porque algunos laicos estuvieron atacándolo por haber defendido esta doctrina bimilenaria. La domanda: cosa diresti a tutte quelle anime confuse che si lasciano trasportare dai propri desideri e non dalle norme della Chiesa per tal da assistere alle messe con Bergoglio? ¿Qué le diría usted a estas almas que hacen primar sus deseos de andar a la misa por encima de las normas de la Iglesia y de este modo asisten a las misas con Bergoglio? Io auspico vivamente anzitutto che la
fede cattolica di lingua spagnola, del mondo spagnolo, di lingua spagnola, risponda come sta facendo lentamente alla fedeltà a Papa Benedetto. Ci sono molte lingue importanti nel mondo. In Italia siamo stati i primi, manca ancora il mondo francese, inglese, si sta muovendo un po' quello di area tedesca. Molto bello vedere che anche quello di lingua spagnola sta rispondendo a questo appello della Madonna a rimanere con Papa Benedetto. Yo estoy deseando y veo que el grupo de personas de lengua española está creciendo en la defensa del Papa Benedicto XVI, cosa que falta todavía que se realice con otras lenguas. Está un poco sucediendo en alemán, pero falta en francés y en otras lenguas. Mi sembra che Bergoglio, che non è Papa a norma delle leggi della Chiesa, non è solo arci eretico, ma molto peggio, è anche idolatra di Pachamama. Yo veo que Bergoglio, que no es el Papa, no es solamente hereje, sino que también es idólatra al haber puesto a Pachamama. Noi abbiamo da subito avuto una posizione chiara, netta, marcata. Nosotros de inmediato tuvimos una posición neta, marcada, limpia. E cioè che Bergoglio non solo non è il Papa, ma è anche capo della cupola massonico-satanista prevista dal terzo segreto di Fatima. No solamente que sea idólatra y que no es el Papa, sino que a su vez es el jefe de la cúpula masónico-satanista de la que habla el tercer secreto de Fátima. E così noi non diciamo nulla di nostro quando affermiamo che non bisogna andare a messa in unione con Papa Francesco. Fanno passare questa affermazione come mia, come quella di Dominutella, ma non è di Dominutella. Por eso yo no digo nada nuevo cuando digo que no se debe andar a misa en unión con Bergoglio, porque eso no es una situación que yo haya creado ni inventado, no viene de mí, es de la norma de la Iglesia. È la Chiesa che da sempre insegna di non dover stare con gli eretici. La Iglesia es la que ha enseñado siempre que no se debe estar en unión con los herejes. Per esempio, Sant'Atanasio invitava i cristiani a non frequentare le messe degli ariani che negavano la divinità di Cristo nel IV secolo. Por ejemplo, San Atanasio prevenía a los fieles de no asistir a las misas que estaban en unión con los arrianos que negaban la divinidad de Jesucristo en el siglo IV. E questo tutti i padri della Chiesa lo hanno sempre raccomandato, non si va con gli eretici. Y todos los padres de la Iglesia siempre lo han recomendado. No se debe unir a los herejes, no se debe andar. Però è soprattutto San Tommaso d'Aquino nel XIII secolo a fare l'affermazione più importante che io da anni formulo per tutti i veri cattolici per metterli in guardia. Pero sobre todo Santo Tomás de Aquino en el siglo XIII estableció con claridad para los fieles cómo se debía poner en guardia en estos casos. Nella Summa Theologiae, San Tommaso d'Aquino afferma che non bisogna, che fa peccato mortale chi va a messa con gli eretici. En la Summa Teológica, Santo Tomás de Aquino afirma que comete pecado mortal el que va a misa con los herejes. Quindi lo dice la Chiesa, lo dice San Tommaso d'Aquino, lo insegna la teologia. Por lo tanto, lo enseña la Iglesia, lo enseña Santo Tomás de Aquino, la teología. Non Don Minutella. No Don Minutella. E fanno passare questo fatto qui tutti quelli che io chiamo una cum, perché non hanno avuto il coraggio di venire fuori da questa falsa chiesa massonico-satanista. Y todos estos que yo llamo una cum lo dejan pasar a esto porque no han tenido el coraje de salir afuera
de esta iglesia masónico-satanista falsa. Per questa gente in Italia ce n'è tanta, anche che tiene network cattolici, sarà veramente molto difficile la salvezza. Creo que para esta gente que acá en Italia tiene también muchos canales de difusión, será bastante difícil la salvación. E io soffro non per le calunnie che mi rivolgono, che sono volgari e anche molto, molto offensive, soffro per la condizione delle loro anime, perché loro sanno che io dico una cosa non mia, eppure fingono di non accorgersene. Porque en realidad yo sufro no porque me dañan a mí con sus calumnias o sus ataques, sino porque ellos están en peligro de salvación y en realidad hacen pasar que soy yo quien lo dice, pero ellos saben que no es mí. Pregare per loro e continuare a combattere alzando la voce in Italia e nel mondo per dire non andate a messa nelle messe in unione con Papa Francesco perché è peccato mortale, Dio non vuole e può essere rischioso per la salvezza dell'anima. Por eso debe saberse, y es bueno que se difunda, que es pecado mortal ir con el hereje, ir a misa en unión con el Papa falso, y que es un peligro para la salvación del alma. Es sencillamente, Carmen, mis queridos hermanos, todo lo que hay que decir. El padre Minutela pues ratifica una vez más la doctrina de la Iglesia, no la suya, no la de adoración y liberación, no de nadie, sino de nuestro Señor Jesucristo che nos la dejò en la Santa Madre Iglesia. Vediamo per questo che il padre Minutela sta ratificando la dottrina della Chiesa, che è una dottrina stabilita e non è una questione personale que debíamos atender. Y es muy curioso que haya sido, como ustedes bien saben, en estas últimas semanas, cuando se hayan desatado todos los ataques furibundos del mundo contra esta doctrina, que tanto el padre Minutela lleva sosteniendo desde siempre, porque es la de la Iglesia, como en esta casa venimos sosteniendo desde siempre, porque es la de la Iglesia. Es decir, nada nuevo hemos dicho, nada nuevo hemos inventado, nada hemos cambiado. E deve vedere perché sarà che queste ultime settimane hanno fatto espressa indicazioni contro questa realtà che noi, tanto il padre Minutela da sempre e noi in questa casa, abbiamo già messo come la nostra posizione dal comincio. Y ahora que tenemos al padre Minutela, pues como hacemos diariamente, renovamos nuestro compromiso de, por muchas amenazas que estamos recibiendo de que se van a ir todos los seguidores por decir esto, pues que se vayan, porque no vamos a decir nada más que esto, seamos 100.000 o seamos 10. Adesso riaffermiamo che Don Minutela è presente, che questa è la nostra posizione. Abbiamo ricevuto tante minacce da parte di quelli che ci seguono, ma devono capire che non è la nostra posizione personale, se non che è la dottrina della Chiesa e che loro saranno dove andare. Grazie di cuore, padre. Padre, molti sostengono la idea impossibile che si debba assistere a queste messe perché Bergoglio non è stato dichiarato eretico. Questo impossibile parte dal fatto che ovviamente l'eretico non si dichiarerà tale a sí mismo. Que su Carmen, perdona. Sí, le pregunta al padre cómo puede ser que esta cuestión de que algunos comentan que en realidad nadie ha declarado herético a Bergoglio, pero en realidad ¿quién lo va a declarar eretico si no hay quien lo declare? Sì, ma questo è un pretesto, non è un'affermazione ragionevole. Esto es un pretexto, no es una afirmación razonable. Corretto. Non è che Bergoglio domani si affaccia a Piazza San Pietro e dice fratelli e sorelle sono eretico.
No es que mañana el Papa Francesco va a ir a la Plaza San Pedro y va a decir, queridos hijos y hermanos, soy herético. E soprattutto non possiamo sperare che i cardinali, che sono quasi tutti massoni, soltanto qualcuno si salva, possano alzare la voce contro l'eresia. Sono complici, sono complici. Y tampoco podemos esperar que los cardenales que le rodean vayan a emitir esta opinión, porque ellos también participan de la misma postura herética y son cómplices. Ma quello che proprio deve entrare dentro di noi, perché sia chiaro a tutti i cattolici del mondo, è che dobbiamo stare con Papa Benedetto XVI e non dobbiamo avere nulla a che fare neanche con i sacramenti della falsa Chiesa, del falso Papa. Lo que debemos en realidad tener claro, los católicos, es que debemos estar en unión con el Papa Benedicto XVI y que debemos estar en unión con él en todo lo que concierne a la Iglesia y no debemos ir a buscar sacramentos a la falsa Iglesia. San Girolamo, padre della Chiesa del IV secolo. San Jerónimo, padre de la Iglesia del siglo IV, diceva una cosa molto importante che è attuale per i nostri giorni. Decía algo que es muy importante y adecuado para nuestros días. Lui diceva che se c'è la rogna in un gregge di pecore, él decía que si hay una peste en un grupo de ovejas, allora una sola pecora con la peste contaminerà tutte le altre. Una sola oveja con una peste puede contagiar a todas las demás. Così il buon pastore ci sta chiedendo di non lasciarci contaminare con la peste della falsa chiesa bergogliana. Por eso el buen pastor nos está pidiendo que no nos dejemos contaminar con la peste de la falsa iglesia bergogliana. E l'unico modo è di non andare alle messe celebrate in unione con il falso Papa Bergoglio. El único modo es no ir a las mesas que están celebradas en unión con el falso Papa Bergoglio. Nel frattempo ci sono sacerdoti che piano piano stanno venendo fuori. También vemos que hay sacerdotes que poco a poco están saliendo. Noi adesso siamo 8 sacerdoti. Ahora nosotros somos 8 sacerdotes. 4 italiani. 4 son italianos. 1 è austriaco. Un austríaco, 1 tedesco, un alemán, 1 della Repubblica Ceca e 1 della Slovacchia. Uno de la República Checa y uno de Eslovaquia. Dunque in questo momento tutti europei. Por el momento todos son europeos. Ma altri sacerdoti intanto dell'Europa si stanno mettendo in contatto con noi. Pero otros sacerdotes de Europa se están poniendo en contacto con nosotros. E sono certo, perché ne sono certo, sono stato più volte in America Latina, che non tarderà ad arrivare la risposta anche dai preti del mondo spagnolo, hispanico. Y he estado en América Latina más de una vez y estoy seguro que en poco tiempo también tendremos la adhesión de los sacerdotes del mundo hispánico. Questa fuoriuscita dei sacerdoti ha messo paura ai massoni bergogliani che stanno in Vaticano per conto di Satana. Esta manifestación de salida ha dado miedo a los masones que están en el Vaticano. E così nelle settimane scorse è stata pubblicata una falsa lettera a me indirizzata da parte di Monsignor Geschwein, segretario personale di Benedetto XVI, che era falsa. Imagínense que ha llegado a enviarme una carta que era falsa, haciendo pasar como que era enviada por Monsignor Geschwein. Addirittura nella lettera Monsignor Geschwein mi diceva che Papa Benedetto è addolorato per me e mi invita a ravvedermi. Además, en la carta aparecía como que Monseñor Ganswein decía que estaba apenado por mí y que me invitaba a arrepentirme.
Io ho avuto subito dubbi sull'autenticità di questa lettera. Yo de inmediato tuve dudas sobre la autenticidad de esa carta. Però ero pronto a ritirarmi se fosse stata vera. Si hubiera sido verdadera, yo estaba dispuesto a retirarme. Ma dopo qualche giorno Monsignor Geiswein ha reso noto in lingua tedesca che la lettera non l'aveva scritta lui. Pero después de algunos días, Monseñor Genswein ha hecho saber a un periódico de lengua alemana que él no era el autor de esa carta. Tremendo. Dunque vuol dire che c'è una manovra contro di noi perché diciamo la verità quando invitiamo i fedeli a non andare a messa in unione col falso Papa. Por lo tanto, se queda demostrado que están atacándonos precisamente porque estamos recomendando a los fieles que no vayan a la misa con el falso Papa. E io ringrazio Adorazioni Liberazione per il lavoro prezioso che sta facendo e lo benedico ad andare avanti nonostante tutte le prove. È un buon segno. La verità comporta sempre la reazione della menzogna, la luce delle tenebre. Sí, yo por esta misma razón agradezco la labor que está realizando Adoración y Liberación, que es una labor maravillosa, pero claro, siempre las tinieblas luchan y por eso reciben los ataques que reciben. Gracias de cuore, padre. Ustedes recordarán, mis queridos hermanos, que cuando salió esa noticia de la carta que había escrito Monseñor Ganswein a don Minutela. Ustedes recuerdan... Italia, sí. En italiano. No, padre... Padre, Vicente espressa che quando loro hanno visto che si ha fatto la pubblicazione di questa lettera che non era vera. En ese mismo día, un servidor salió haciendo un vídeo analizando todo lo que veíamos evidente de que era una carta falsa. Loro stesso hanno fatto un video analizzando il contenuto di questa lettera e vedendo, dimostrando che si appreciava che non era vera, che era falsa. Análisis en el que coincidíamos plenamente con nuestro querido amigo, el periodista Andrea Cionci. Y quell'analisi era d'accordo con l'analisi del periodista Andrea Cionci. Y que después, como les acaba de contar el padre, pues ciertamente se demostró que era falso. E come il padre viene di spiegare, è stato dimostrato dopo che che questa lettera era falsa. Esto tiene que ser una llamada de absoluto convencimiento. Si a alguien le queda todavía alguna duda. Se qualcuno ha un dubbio, e questo deve essere precisamente una dimostrazione per la sua coscienza. De que si las máximas autoridades de la mafia vaticana crean este burdo complot contra el padre Minutela, es porque cuando habla, como nosotros hablamos, de la doctrina de la Iglesia, de no ir a las misas con Bergoglio, estamos en la verdad. Devono rendersi conto che se quelli dell'interno della mafia del Vaticano agiscono in questo modo, che dimostra che loro sono stufati con questa postura che è la verità di non andare alla messa con il falso Papa Francesco. Padre, hay quien incluso ataca a su santidad, Benedicto XVI. Padre, c'è qualcuno che fa un attacco personalmente contro Benedetto XVI? Dicendo che Sua Santità il Papa, que su santidad el Papa debería de hablar, ¿no? Dicendo che il Papa debería espressarsi, dimostrare che quello che succede. Ma noi abbiamo spiegato in questa casa da attivi e da passivi che Sua Santità il Papa in sede impedito
anche con il nostro caro collega Andrea Cionci e la sua investigazione, come voi padre Minutella, cosa dovresti dire a riguardo a tutti i cattolici che vogliono salvare le loro anime e non credere questa cosa? Usted, padre, ¿qué les diría a los católicos? Porque hemos visto que el Benedicto XVI está en una actitud pasiva, pero que hace saber las cosas de una manera, como lo demuestra el periodista Andrea Cionci. ¿Y cuál es la actitud que deben tener los católicos para salvar su alma, por lo tanto? Benedetto XVI, quando è diventato Papa, sapeva già cosa c'era nella Chiesa. El propio Benedicto XVI, cuando llegó a su cargo de Papa, su función papal, sabía cómo estaba la Iglesia. Nell'omelia della messa di incoronazione ha detto una frase abbastanza singolare. Durante la misa de la coronación dijo una frase muy particular. Pregate per me perché io non fugga davanti ai lupi. Oren por mí para que yo no escape frente a los lobos. Ma non era un modo per dire che aveva paura. Pero no era una forma de expresar que tenía miedo. Ma perché c'era la mafia di San Gallo. Sino porque estaba la mafia de San Galo. Perché c'erano già i massoni dentro il Vaticano. Porque ya estaban los masones dentro del Vaticano. E così piano piano Benedetto XVI ha conosciuto l'ostilità e l'attacco di questa cupola massonica con Vatilix. Se ha visto entonces, Benedicto ha estado experimentando el ataque y la hostilidad de esta cúpula masónica. Eso lo hemos visto en Vatilix. I media in mano ai massoni potenti lo hanno denigrato, umiliato, offeso. Los medios en manos de las masones lo han denigrado, lo han ofendido. E lo hanno sempre più costretto all'isolamento. Y lo han estado tratando de aislar, de hacerlo a un lado. Lui già da teologo e cardinale conosceva il terzo segreto di Fatima. Desde que él estudiaba teología, desde que era cardenal, él ya conocía el tercer secreto de Fátima. E ha capito che era venuto il momento della sua attuazione. Y entonces vio que era el momento de su actuación. Così ha consegnato il trono, ma si è relegato in sede impedita portando con sé il munus petrino. Por eso ha dejado el trono, pero se ha reducido a sede impedida, llevándose consigo el munus. E non è vero che non ha parlato chiaramente, non lo ha fatto nei termini che noi ci aspettavamo, ma Benedetto XVI ha lanciato molti messaggi perché chi voleva potesse capire che lui rimaneva il Papa. Y no es cierto que él no se ha expresado. No lo ha hecho con las palabras que nosotros queríamos oír, pero durante todo el tiempo ha mandado cantidad de mensajes que han demostrado cuáles eran las condiciones en las que él se encontraba. Anche Gesù ha fatto così nel Vangelo. Lo mismo ha hecho Jesús en el Evangelio. Forse l'esempio più importante è quando dice: distruggete questo tempio e io lo riedificherò in 3 giorni. El ejemplo más claro es cuando Jesús dice: destruyed este templo y yo lo construiré en 3 días. E i giudei dicono: questo tempio è stato costruito in 46 anni e tu in 3 giorni, distruggendolo, lo ricostruisci? Entonces ellos le han respondido: nosotros tardamos 36 años en construirlo y tú en 3 días lo vas a reconstruir si se destruye. E il Vangelo precisa, parlava del tempio del suo corpo. Y en el Evangelio hablaba del templo de su cuerpo.
E così Benedetto XVI adopera lo stesso criterio perché si capisca che nella Chiesa cattolica è entrata la massoneria ecclesiastica che vuole distruggere il cattolicesimo romano e trasformarlo in una succursale del nuevo orden mondiale. Y así Benedicto quiere que nosotros nos demos cuenta que la masonería ha entrado en el templo, que es la iglesia, para destruirla y transformarla en una sucursal del nuevo orden mundial. Noi dobbiamo stare fino in fondo con Papa Benedetto XVI, cioè dobbiamo stare con la Chiesa fondata da Gesù Cristo, non con quella falsa, satanica, massonica, idolatra di Bergoglio. Por eso nosotros debemos unirnos a fondo a Benedicto XVI, que está en la iglesia que ha fundado Jesucristo, y no estar con la iglesia falsa, masónica, satánica, en la que está el Bergoglio. Mis queridos hermanos, el Padre habla con claridad meridiana y es necesario que dejen los intimismos y los romanticismos. Querido cari fratelli, il Padre si espressa di un modo molto chiaro. È necessario lasciare a un lato il romanticismo e la intimità falsa. Nadie tiene excusa para decir que no sabe esto. Nessuno ha una ragione per dire che non sa questo. Y que no es cuestión de decir yo necesito ir a misa, yo deseo ir a misa, yo no puedo estar sin la misa. Non è possibile che noi diciamo soltanto io ho bisogno di andare a messa, ho bisogno di ricevere l'Eucaristia, ho bisogno di andare alla chiesa. Porque es más que evidente, de acuerdo a la doctrina de la Iglesia, que nuestro Señor desea que lo veneremos y adoremos, pero no sobre el altar de la falsa Iglesia. Perché la dottrina della Chiesa è chiara, che vuole che noi adoriamo al Signore, ma non nel falso altare della falsa Chiesa. Grazie di cuore, Padre. Padre, cambiando de tercio, que se dice Carmen. ¿Qué pasó? No, digo que le digo al Padre que ahora cambiando de tercio, cambio de asunto, no sé cómo se le... Ah, sì. Padre, che adesso Vicente cambierà il tema. Aunque todo está relacionado. E tutto è connesso una cosa con l'altra. Padre, in questa casa celebriamo la vera messa. Noi consigliamo la vera messa. Comprendiamo che è la santa messa del Signore in opposizione alla messa protestanticiata del Novus Ordo. Io sono di quelli pensano, come si dice in Italia, nuova messa, nuova chiesa. Come far... perdona, Carmen, sí. Sí, nosotros en esta casa celebramos la verdadera misa, no la nueva misa, la misa que debe ser, está establecida por la Iglesia, no como se dice nueva Iglesia, nueva misa. Come fare capire che la questione della Santa Messa tradizionale non è una questione di poco conto. ¿Cómo podemos, cómo se puede hacer para que se dé cuenta la gente que la diferencia entre la misa verdadera y la misa nueva es algo serio, que no es una cosa superficial? Non è facile, non è per niente facile. No es fácil, para nada. Perché se noi a un bambino diamo un diamante o un rubino, il bambino non sa distinguere che quello è un oggetto prezioso. Si nosotros ponemos un rubí o un diamante frente a un niño, el niño no sabrá distinguir cuál es el objeto precioso. E così c'è una profonda ignoranza liturgica nel popolo di Dio che impedisce di capire la ricchezza della messa tradizionale.
Lo que pasa es que hay una profunda ignorancia litúrgica en el pueblo de Dios y por eso no se puede percibir cuál es la diferencia entre la misa tradicional y la misa del Novus Ordo. Per questo noi del sodalizio sacerdotale in unione con Papa Benedetto abbiamo deciso di avere pazienza coi fedeli. Por eso nosotros con el sodalicio sacerdotal mariano hemos decidido de tener paciencia con los fieles. Così che quando andiamo in giro, soprattutto quando lo faccio io, faccio gustare, ho fatto gustare anche in America Latina, gente che non c'era mai andata, la bellezza del rito tradizionale. Por eso cuando yo salgo en gira, o cuando he salido en América Latina, celebro con la misa tradicional, hago gustar a los fieles la riqueza de esa misa tradicional. E se uno è un buon intenditore lo capisce, io porterò un esempio adesso. Y bueno, daré un ejemplo, pero un buen entendedor puede captarlo. Quando sono stato la prima volta a Buenos Aires, in Argentina, Cuando fui por primera vez a Buenos Aires, en Argentina, mi sono trovato per caso in quella zona turistica di Porto Madero. me encontré de repente en la zona turística de Puerto Madero E dovendo mangiare qualcosa mi sono fermato in un ristorante entré a un restaurante a comer algo e ho mangiato abbastanza bene, di buona qualità. y he comido algo de muy buena calidad. Così dopo 2 anni, quando sono tornato a Buenos Aires, Después de 2 años, cuando volví a Buenos Aires, io sono andato a cercarmi quel posto lì. busqué el mismo lugar ahí. E allora questo vuol dire che noi dobbiamo impegnarci pazientemente perché i fedeli riscoprano sempre di più la bellezza della messa vera, la messa come il sacrificio di Gesù, la messa di Padre Pio, la messa del Santo Curato d'Ars, la messa dei sacerdoti santi. La crisi dei sacerdoti oggi è dovuta a una messa, quella di Paolo VI, che non trasmette più nulla. Por eso nosotros debemos tener paciencia con los fieles a que se acostumbren a apreciar y busquen esa riqueza de la misa tradicional, que es la misa del Padre Pío, la misa del cura de Ars, la misa que hace la misa del sacrificio de Cristo, y que en realidad lo que sucede también, lo que ha sucedido, es que con la nueva misa los sacerdotes han perdido el sentido de la liturgia. Han perdido la fe. Io penso che uno dei grandi impegni prossimamente, dopo Benedetto XVI, sarà quello di riportare con amore il gregge di Cristo a recuperare, a riprendere la bellezza della messa tradizionale. Por eso creo que el objetivo, además de Benedicto XVI, es que a los fieles se los enseñe a apreciar y a vivir la misa, el valor de la misa tradicional. Sin ninguna duda, y además tiene relación justamente con lo que quería preguntarle ahora, padre. Questo è così, e anche ha una relazione con quello che volevo domandarle adesso, padre. Nel 2007, En 2007 il Santo Padre ha dettato il Summorum Pontificum, ristabilisce la Santa Messa tradizionale e autorizza tutti i sacerdoti del mondo a celebrarla senza bisogno di permesso privato. En el 2007 el Santo Padre, Benedicto XVI, ha dado ¿cómo es? Dictado el Summorum Pontificum. Ha dictado el Summorum Pontificum, que habilita para que se pueda celebrar con autorización en todas las parroquias la misa tradicional. Ovviamente il Papa Benedetto XVI è in difesa della Santa Messa Tridentina e la salva.
el Papa Benedicto XVI, a través de esta regla nueva, recupera e salva la missa tridentina. Ancora, padre, pensi come me che questo sia quando la massoneria ecclesiastica dice fino a qui, dobbiamo farla finita con Papa Benedetto? ¿Usted cree, padre, que esto ha sido un límite para los que no han podido ya soportar los de la masonería eclesiástica y han determinado que querían terminar con Papa Benedicto a partir de ahí? Sì, penso proprio di sì. Sí, creo que es así. Penso Pues, che la Summorum Pontificum insieme alle dimissioni sia stato l'atto più importante e più rivoluzionario del Santo Padre. Creo que el Summorum Pontificum y su retiro ha sido lo más revolucionario que ha hecho el Santo Padre. Perché uno degli scopi della massoneria era quello, senza che ci siano riusciti, di cancellare per sempre la vera messa. Porque creo que lo que tenían como objetivo los masones era terminar para siempre con la verdadera misa. E naturalmente Benedetto, il Santo Padre, non lo ha permesso e così gliel'hanno fatta pagare anche. Y por eso el Santo Padre no lo ha permitido y también así se lo han hecho pagar. Absolutamente de acuerdo con el padre, absolutamente. De acuerdo con el padre. Padre, noi invitiamo le anime a non mettere una candela a Dio e un'altra al diavolo. Vi esprimiamo, oltre a tutti i fondamenti dottrinali e teologici che sono evidenti, che buon senso che voi non possiate passare tutto il giorno a denunziare Cio che fa la falsa chiesa bergogliana e poi vanno a partecipare ai loro riti come se niente fosse. Non so se il padre mi entiende o se... Sí. Carmen. Sí. No sé si yo, Vicente, tuve un problema aquí cuando hablaba. Pasaron muchos autos tocando bocina, será por el Mundial. No pude escuchar lo que has dicho. Sì, sì. Noi invitiamo le anime a non mettere una candela a Dio e un'altra al diavolo. Nosotros pedimos a los fieles que no le pongan una vela a Dios y una al diablo. Vi esprimiamo, oltre a tutti i fondamenti dottrinali e teologici, debemos adherirnos a todos los fundamentos doctrinales y teológicos che sono evidenti, che è buon senso che voi non possiate passare tutto il giorno a denunciare chi che fa la falsa chiesa. Que no se puede pasarse el día denunciando las cosas malas que hace la falsa iglesia e poi vanno a partecipare ai loro riti come se niente fosse. Y después ir a participar de sus ritos como si no pasara nada. Che questo, oltre ad essere un peccato, que esto, además de ser un pecado, che ha scandalizzato molti ed è servito ad attaccare padre Minutella, a Solidicio sacerdotali, questa casa. Que ha servido para que muchas personas se escandalicen y ataquen al padre Minutella, al sodalicio Mariano y a esta casa. È assoluta incoerenza, è schizofrenia. Es una incoherencia, es una esquizofrenia. Yo, Carmen, le diría al padre que quisiera terminar mis preguntas. Sí, quisiera... Voleva finire quelle domande. Preguntandole al padre. Domandando al padre. Cosa direbbe alle anime che camminiamo cosa direbbe alle anime che camminano tra le due acque della falsa Ecclesia bergogliana e della Santa Madre Chiesa Cattolica per mano di Benedetto XVI?
¿qué cosa le diría, Padre, a las almas que caminan en las dos aguas, entre las dos aguas, un poco en la falsa iglesia y un poco en la verdadera? Dico due cose molto importanti. Anzitutto che i sacramenti senza la vera fede non giovano a nulla. Otra, ¿me puedo repetir la última parte, per favore, Padre? Dicevo che voglio sottolineare due cose. La prima, che i sacramenti senza la vera fede non giovano a nulla, non servono alla salvezza. Voy a recalcar dos cosas. En primer lugar, que los sacramentos sin la verdadera fe no tienen ninguna utilidad, no sirven para nada. Non ci si salva in maniera automatica e meccanica. No se salva uno de manera automática, mecánica. L'inferno è pieno di anime che andavano ogni giorno a messa. El infierno está lleno de almas que iban todos los días a misa. E il paradiso è pieno di anime che non ci andavano ogni giorno, ma hanno conservato la fede. El cielo está lleno de almas que no han podido ir a misa, pero que han conservado la fe. Quando San Paolo è ormai vecchio, Cuando San Pablo era ya viejo, scrive a Timoteo: le escribe a Timoteo: ho conservato la fede. he conservado la fe. Non dice ho celebrato le messe, No dice he celebrado las misas, ma ho conservato la fede. sino he conservado la fe. E questo è molto importante ed è decisivo. Non c'è un meccanicismo della salvezza. Se si va a messa, se si ricevono i sacramenti, se si va all'adorazione eucaristica, dove c'è l'eresia, dove c'è la complicità con l'apostasia, si diventa complici dell'eresia e dell'apostasia. Si uno va a la misa, la salvación no es automática. Si uno va a la misa y recibe los sacramentos y escucha lo que se dice y sigue las directivas en la iglesia que es el hereje, uno termina en la herejía. Questo lo dice San Tommaso d'Aquino, non Dominutella. No lo dice Don Minutila, lo dice Santo Tomás de Aquino. E lo dice la Chiesa, che è madre. Y lo dice la iglesia, que es madre. E vorrei portare qui, abbiamo portato l'esempio di Sant'Atanasio con i cristiani anti-ariani, ma voglio portare l'esempio dei cattolici francesi della Vandea. Ya les dije antes, ya les di el ejemplo de San Atanasio con los arrianos. Ahora les voy a exponer el ejemplo de los católicos de la Vendée, de Francia. Quando i preti hanno firmato la Costituzione repubblicana, cuando los sacerdotes firmaron la Constitución republicana, i fedeli della Vandea non hanno accettato di averli come pastori. Los fieles de la Vendée no los aceptaron después como pastores. Non li volevano per i propri sacramenti, matrimoni, battesimi, funerali, cresime e via dicendo. Ellos no los querían para sus sacramentos, ya sea los matrimonios. Ma aspettavano che venissero invece i sacerdoti clandestini che non erano apostati e così partecipavano alla messa celebrata dai veri preti non eretici. Entonces esperaban que vinieran otros sacerdotes que sí habían conservado la fe, que no eran heréticos, que no habían apostatado, y esperaban que se hicieran presentes y de este modo pudieran recibir los sacramentos y estar en la misa. Allora essi erano contenti e sereni di ricevere i sacramenti dalle mani di sacerdoti non eretici. Y de esta manera estaban conformes de recibir los sacramentos de las manos de sacerdotes que no fueran herejes. Forse l'esempio più importante che voglio citare, el ejemplo más importante que deseo citar, è quello di uno dei patroni della Spagna. Es uno de los patrones de la España, de España. Sant'Ermenegildo. San Hermenegildo. Lui era un principe visigodo. Él era un príncipe visigodo. E il padre, che era il re di Spagna, su padre era el rey de España. Ed era ariano.
y era ariano, dunque eretico. por lo tanto erético. Ma il figlio si è sposato con una principessa francese che invece era ancora cattolica. Pero el hijo se casó con una princesa francesa que era católica. Allora lui, che amava la moglie, si è reso conto che gli ariani, compreso suo padre, erano eretici. Él, que amaba a su esposa, se dio cuenta que los arianos, comprendidos su papá, eran herejes. E così il padre lo ha fatto mettere in una torre carceraria. Así su papá lo hizo encarcelar en una torre A Toledo. en Toledo. E lo ha costretto a ricevere la Santa Comunione dalle mani di un vescovo ariano. Y lo obligó a recibir la Santa Comunión de las manos de un obispo arriano. Ma il santo principe Ermenegildo ha rifiutato la comunione, così il padre lo ha fatto uccidere. Hermenegildo, el príncipe, se resistió y no quiso recibir la comunión, y por lo tanto el padre hizo que lo maten, lo condenó a muerte. Y después fue proclamado santo por la Iglesia Católica como era de esperar y se debía, ¿verdad? E dopo è stato proclamato santo della Chiesa Cattolica, come era E ovvio. compatrono anche della Spagna. Patrono de España, sí, señor. Il patrono di Spagna. Un ejemplo más bellísimo de la resistencia a... Molto attuale. L'esempio di Sant'Ermenegildo è molto attuale perché c'è troppa gente che non capisce che non basta dire io vado a trovare Gesù. Tu Gesù lo trovi, ma se sei con gli eretici fai peccato mortale. È un appello che rivolgo a tutti i fedeli di lingua spagnola: non andate a messa con l'eretico Bergoglio perché fate peccato mortale. Bueno, este ejemplo de Hermenegildo es muy actual porque quiero que les quede claro a los fieles de lengua española que es pecado mortal ir a recibir los sacramentos de los heréticos, porque así lo establece la Iglesia. Deben tenerlo en cuenta. Desean recibir a Jesucristo, pero ir con los herejes es un pecado mortal. Así es, mis queridos hermanos, yo creo que hemos durante las últimas semanas explicado en esta casa todo lo posible doctrinal y teológicamente che avala questa idea. Noi abbiamo questi giorni fatto una spiegazione abbastanza chiara di come è della dottrina, di come si deve procedere y cómo se debe capire questa questione. Ayer mismo pusimos a su disposición en la web adoracionyLiberación.com un documento. Ieri abbiamo messo alla web di Adorazione e Liberazione, alla pagina web, un documento que contiene 25 documentos a su vez, che il suo contenuto sono 25 documenti formado por todos los vídeos, escritos, cánones, normas, dove si può apprezzare tutti i normi, videos, altri documenti, altre regole que explican la doctrina de la Iglesia, no la de Don Minutela, no la de Adoración y Liberación. Dove si può capire veramente la dottrina della Chiesa, non è la dottrina di Minutela, non è la dottrina di un sacerdote o di Adorazione e Liberazione, è la dottrina della Chiesa. Sin embargo, el ruido de los enemigos de la verdadera fe, il buio che fanno gli nemici della vera fe es ruido vacío sin una sola explicación doctrinal veraz.
non c'è una spiegazione dottrinale, un ragionamento dottrinale. Es solo ruido. È soltanto un buio. Hoy con esta entrevista al padre Minutela, a don Minutela, E con questa intervista al padre Don Minutela se ratifica una vez más y de una manera muy importante y muy clara sta ratificando di un modo chiaro e importante cuál es la verdadera doctrina de la Santa Madre Iglesia en unión al verdadero Papa, su Santidad Benedicto XVI. qual è la vera dottrina della vera Chiesa in unità con il vero Papa Benedetto XVI. Queridos hermanos de España y de toda Hispanoamérica, Carissimi fratelli di Spagna, di tutta la Hispanoamerica, el padre Minutela les acaba de hacer una llamada muy seria a cuidar y salvar su alma. il padre Minutela viene di fare una chiamata seria per la salvazione della sua anima. Escúchenlo porque nadie sabe el día ni la hora. È buono ascoltarlo perché nessuno sa né la ora né la data. Y la Iglesia no se contradice y es la única doctrina eclesial y veraz en unión a la verdadera Iglesia. La Chiesa è una sola, con una sola dottrina e c'è una unica verità. Non ha una contraddizione interna, la Chiesa è una sola, non si contraddice. Y en este sentido solo podemos dar gracias a Dios porque haya un pastor como el padre Minutela clamando en el desierto, gracias a Dios, cada vez más apoyado por los sacerdotes de esta casa y de otros muchos. Per quello rendiamo grazie a Dio per avere un pastore che ci guida nel deserto e che anche grazie a Dio c'è adesso altri sacerdoti di questa casa e di altre parti che si uniscono a lui. Y ahora, Carmen, pues antes de despedir el programa, pues decirle al padre si quería plantear alguna cuestión más fuera de las que yo le he planteado. Padre Vicente domanda se lei ha bisogno di fare qualche altra domanda o dichiarazione prima di finire questo incontro. Desidero ringraziare Vicente e tutta la Casa di Adorazione e Liberazione per questa opportunità che è stata data. Quiere agradecer a Vicente y a la Casa de Adoración y Liberación por esta oportunidad. Assicuro la mia preghiera e la mia benedizione per questo apostolato della verità. Aseguro mi oración por y mi bendición para este apostolado sobre la verdad. E affido al cuore immacolato di Maria tutta l'opera preziosa che Adorazione e Liberazione svolge per rimanere in unione con Papa Benedetto nell'unica vera Chiesa di Cristo. No, confío al Inmaculado Corazón de María la obra que realiza Adoración y Liberación en defensa de la verdadera Iglesia en apoyo al Papa verdadero Benedicto XVI. Caro padre Minutela, grazie di cuore per la sua testimonianza sacerdotale di verità e fedeltà alla Chiesa di sempre per tanti anni. Gracias Padre gracias Padre por su apoyo a la verdad en todo momento desde tantos años, por su defensa de la verdadera Iglesia. E per la loro unione con l'unico apostolato della Chiesa Cattolica in lingua spagnola che rimane fermo nella difesa della santa tradizione, sana dottrina de Benedetto XVI. Y por estar unido al apostolado que defiende la verdadera doctrina y la verdadera y el verdadero Papa Benedetto XVI. Noi continueremo a camminare insieme a voi e avanti con Maria. Padre, grazie di cuore. Seguiremos siempre apoyándolo, Padre, gracias de corazón. Avanti con María. Y ahora, Carmen y a mis queridos hermanos, pedirles disculpas porque habíamos
previsto comenzar el programa con una oración que iba a dirigir el padre y por fallo mío se me despistó sì. con los inicios técnicos del programa. Mi dispiace che avevamo pensato di cominciare con una preghiera, ma con le questioni tecniche è stato fuggito questo. Pido disculpas al padre, sobre todo, y a todos ustedes, hermanos, por mi olvido involuntario. No, mi domando il perdono per questo involontario, è un difetto che abbiamo avuto. Y puesto que le íbamos a pedir al padre que si nos regalaba su bendición sacerdotal a todos nosotros y a todos ustedes, avevamo pensato di mandare a padre la sua benedizione sacerdotale per tutti noi, per tutti voi. Pues aprovechamos para decirle que previamente a la bendición, pues nos dirija también la oración que estime oportuno y que por mi olvido no se realizó al inicio. Sì, domanda, sì, per favore, padre, puoi fare una preghiera prima della benedizione sacerdotale. Con tutto il cuore accolgo questa richiesta. Grazie di cuore. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo espes nostra, salve. Ad te clamamus exules Filii Eve, ad te suspiramus, gementes et efflentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, avocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, per intercessione beate Virginis Mariae Reginae Sacratissimi Rosari, benedicat vos omnipotens Deus Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Grazie ancora, resistiamo e andiamo avanti con Maria. Grazie di cuore, padre, grazie di cuore. Resistiamo avanti con María, mis queridos hermanos, gracias de corazón por estar aquí en este momento tan especial. Difundan sin descanso las palabras del padre Minutela, compártanlas al mundo entero y compártanlas a aquellas almas que se están dejando ofuscar por el engaño y la mentira, poniendo en peligro su salvación. Creo que el padre me entendió. ¿Sí, no? Preghiamo insieme. Entendió, padre. Sì. E ha capito, padre. No, Carmen, non ho sentito, andava via la voce. Ah, bueno, che lui domanda a tutti di avere in conto quello che lui ha recalcato così chiaro, che dobbiamo riaffermare con questa posizione di fronte a tutti. Non importa quelle reazioni che c'è la gente, perché il nostro dovere, abbiamo la chiarezza, la riaffermazione, abbiamo avuto questo incontro che è veramente molto valioso per la sua fortalezza che ci dà adesso di dare la testimonianza da fronte al mondo. Noi siamo con la vera Chiesa, noi siamo con Benedetto XVI, noi ci uniamo a altre che non sono nella verità. Molto bene, Ánimo. molto bene. Grazie, padre. Ánimo, hermanos. Animo, fratelli. Hasta el cielo no paramos. Fino al cielo non c'è sosta. Santos o nada. Santi o niente. Avanti con María. Avanti con Maria. Viva Cristo Rey. Viva Cristo Rey.